Ma che terra è questa? Ho camminato per ore su quella spiaggia senza incontrare anima viva Oh mio figlio Che sia la terra attestata questa? Maledetti Alemanni Non avrei mai accettato di imbarcarmi su una nave che andava per uccidere Fruri di assassini Ho lasciato la mia terra perché ero stanto Stanto di tutte quelle ingiustizie Tutte quelle uccisioni Mi sono finito su quella maledetta nave che andava per uccidere per usurpare la terra di altri Massimiliano Maledetto Massimiliano Maledetto Maledetto Maledetto